soave il baciamano che al tempo da lontano fede il sogno latente real pensiero ardente quel di morta favella lo sguardo cala a modo ma di quel tocco godo e il mio rossor si desta accadde poi l'ardito che nessun labbiudito non cambia il turbamento del mio sentirvi dentro messer della sua belva e rimembrarmi inquieta si ben ricordo lieta l'accolto e il godimento il tempo ivi trascorso nel ventre si fa morso e bramo impunemente la lama vostra ardente senti